Rosa. Rosa, no. Rosa. Racco Marirosa. Marirosa, ah, Marivincenza. Mi stavo piccando, mi levavo il pane, io cantavo, mi interessava, però papà faccio mulia. Sempre mi diceva mia, ma perché tu non vuoi che canta? Mi piace da stare zitta perché i puttane cantano. Puttana vita, ma un cane la so. Io sono nata a Licata, Achille. Licata è provincia di Agrigento, ed è a 42 km di Agrigento. Dove è nato Pirandello? Sì, dove è nato Pirandello. La voce di Rosa, il suo canto sozzato, drammatico, angosciato, pareva uscisse dalla terrazza della Sicilia. E così sono rimasta incinta del primo bambino. La sera venne embriaco. Io che nanzi. Io mi aggradì, mi dessi legnato, mi fece cadere dove sono proletto, cadendo in terra, stavo morendo, avevo una gran morragia. E mi sento nascere un piccolino proprio pipero. Dopo un'ora morivo. Ma la tragedia della mia famiglia si completava. Quando lo pace mio sentenno la notizia, non resistivo allo grande dolore e sempre cavo, povero pace mio. Maledetto Cupici, oh santo mito, tingia di mora e di ferro all'annato. Rosa Balistrieri, cantante di protesta, cantante folk, una delle più importanti voci siciliane, scoperta da Renato Guttuso, scoperta da Ignazio Buttitta. Sì. A proposito di Ignazio Buttitta, il suo poeta ha scritto che un uomo può vivere senza mobilio, senza comò, senza letto, senza un tavolo, ma non può vivere senza avere la possibilità di esprimersi. È questa la sua regola di vita? E io dico sì.